Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, oggi siamo a bordo di Renault Clio, la sesta generazione, quindi quella che sta uscendo fine 2025, inizio 2026. Siamo all'interno della versione E-Tech, Esprit Alpine, quindi il top di gamma, quello il massimo che si può avere, in più anche qualche optional. Vuole essere un approfondimento per quanto riguarda il nostro sistema operativo, che è l'OpenNL Link. Sapete che, come c'è anche già nella mia capsule, ho fatto abbastanza video, è basato sul sistema operativo Google e abbiamo già dei servizi Google all'interno, che adesso andremo a vedere. Partiamo dal driver display, come si configura, come è fatto, come è la grafica al momento, perché sapete che i display di oggi si possono aggiornare tramite grafica, ogni tanto cambiano, quindi questo video qua è fatto fine dicembre del 2025, poi vedremo come cambia, ma più o meno l'impostazione resta quella, potrà cambiare un po' di grafica. È un'auto che mi ha stupito veramente per qualità degli interni e soprattutto anche esteticamente molto molto bella. Andate a vedere il video recensione che ho fatto completo, che boh, a me è piaciuta tantissimo. Quindi adesso partiamo dal nostro driver display, vi giro il display, eccoci qua, e siamo qui nel nostro driver display, che si presenta così, molto simile a tutte quelle delle ultime Renault di ultima generazione, come la R5, la R4, l'Austral e questa generazione qua. Volevo farvi vedere appunto la grafica del display, adesso vediamo di accendere un po' l'auto. Qui abbiamo questa grafica qua, poi volendo potete cambiare grafica con questo pulsantino qua sul volante, eccoci qua, vedete che la grafica cambia, abbiamo questa, poi abbiamo questa, eccoci qua, poi abbiamo questa qua con il nostro navigatore e poi da questa qui torniamo a quella base che era questa. Poi però non finisce qua, perché noi, vedete questa parte qua della grafica, possiamo cambiarla cambiando con queste levette qui. Quindi vado a cambiarla, temperatura acqua, cambio olio fra quanti mesi, manutenzione, poi posso togliere tutto, poi posso avere la radio che sto ascoltando, safety monitor, eco monitor, flusso dell'energia, essendo ibrida possiamo vedere se sta caricando la batteria, se stiamo usando la batteria per far trazione, eccetera. Poi possiamo vedere qua la distanza, i chilometri parziali, da quando ho fatto il pieno sono 28 km, il consumo, e qua torniamo alla temperatura dell'acqua. Cambiando la grafica cambiano anche quelle lì, perché adesso noi andiamo su questa grafica qua, che prima abbiamo visto col navigatore, eccoci qua. Se io vado a cambiare questa grafica qua, l'annullo e mi diventa tutto il navigatore. È bello avere il navigatore là sempre pronto, quindi posso controllare. Qui poi abbiamo il livello del carburante e qui il livello della batteria, quanto carica è. Se venite giù da una montagna, ad esempio, si ricarica con l'autogenerazione. Poi per quanto riguarda il volante, qua abbiamo tutti i comandi per quello che riguarda il cruise control, il radar appunto, perché il cruise control adattativo in questo caso qua. E guardate, io premo mode, vedete? Qua ci sono tutti gli assistenti alla guida. Metto Active Assist selezionato, Cruise Control adattativo selezionato e limite velocità selezionato, oppure off, e spengo il tutto. Invece da questa parte qua è tutto quello che riguarda il telefono, l'assistente vocale, il cambio che vi ho detto prima del display. Qua abbiamo il multisense, perché io posso cambiare il multisense in comfort. Quindi comfort è quello che è adesso. Ecco, vado a risparmiare energia e vedete che cambiano anche tutte le luci interne. In questo caso qua diventa verde, perché è stato impostato così sul verde, dopo andiamo a vedere comunque. Poi abbiamo, ecco, sport diventa tutto rosso, e cambia anche il display e la grafica, vedete che diventa rossa. Poi abbiamo smart, questo non lo conosco sinceramente, devo andare a vedere un attimo come funziona. E poi abbiamo comfort ancora ed ecco, basta. Qui poi abbiamo il nostro cambio che è tutto illuminato, comunque andate a vedere il video che ho fatto di notte per far vedere come funziona, e questi sono i nostri tasti. E qua abbiamo il bel tastino del multisense, molto bella la nuova sistemazione che hanno fatto qua, in tondo così,
è piacevole. Siamo comunque su una categoria B di segmento B, e quindi sarebbe un'utilitaria detta così, ma ormai qui si respira aria veramente lussuosa. Bene, adesso volevo farvi vedere il display principale, e qua ne avremo un po' da parlare per un po' di tempo, quindi cercherò di dividere magari in capitoli il video, in modo che riuscite anche quello che vi serve, andiamo a trovarlo. Partiamo dalla casetta Home. In questo caso qui abbiamo anche Android Auto. Adesso vi faccio vedere anche come, anzi ve lo faccio vedere alla fine come collegare un cellulare, perché altrimenti poi avrò sempre Android Auto. In questo caso qua non ce l'ho, perché questo qua è proprio, anche se abbiamo Google Maps, è perché ho i servizi Google all'interno del mio pacchetto. Quindi adesso andiamo a vedere un po' come funziona. Quindi partiamo dal nostro display. Questa, siamo nella pagina Home. Allora sappiamo che possiamo tirare giù così il nostro display, e qui abbiamo tutte le scorciatoie. Vedete, qua posso alzare e abbassare la luminosità. Qui ho il controllo della trazione, il park assist, mani libere. In questo caso qua io posso fare il parcheggio senza mettere le mani. Abbiamo, vedete qua, come voglio parcheggiare, eccetera. Adesso non riesco a fare una dimostrazione perché siamo fermi, però in questo caso qua abbiamo un pacchetto che è già compreso dentro nel nostro Esprit Alpine, ed è già dentro. Non tutte ce l'hanno, come anche i sedili riscaldabili, il volante riscaldato, eccetera. E no, in questo caso qua sì, ce l'abbiamo, perché questo è l'Esprit Alpine con vari pacchetti, che ha il pacchetto Winter, ha il pacchetto per l'audio, eccetera, eccetera. Però io voglio andare a far vedere le cose che di solito ci sono. Qui è diviso, vedete, nel nostro navigatore, che è Google Maps, perché sempre vi dicevo l'OpenAir Link che è compreso. Qui invece andiamo sulla musica. Allora, qua possiamo andare sulla radio, possiamo andare su sorgenti, quindi abbiamo Android Auto, Apple CarPlay, audio Bluetooth, eccetera, radio USB, telefono, che dopo vi faccio vedere come si associa. Qui abbiamo tutte le applicazioni, Android Auto, Apple CarPlay, gestore dispositivo, il Play Store, radio, Bluetooth, Calendar, Google Assistant, Google Maps. Questo è il Play Store, è proprio dedicato per l'OpenAir Link, quindi qua dovrò mettere il mio account, vado dentro e ho tutte le applicazioni dedicate proprio all'OpenAir Link per le auto. Qui invece abbiamo il veicolo, e qua ce n'è un po' da configurare, da fare. Allora, questi sono i multisense, che è quello che vi ho fatto vedere prima, che abbiamo la versione Eco, la versione Sport e Smart, ok? Vado su tipo rosso, che è il multisport, che è il sport, scusate, multisense, e qui posso andare a cambiare guida, motore sport, servoassistenza, dinamica del veicolo. Posso andare vita a bordo, illuminazione ambiente, intensità luminosa e climatizzazione. Quindi qua io posso andare in illuminazione ambiente, cambiare il colore che mi piace di più, quindi seleziono quello che mi piace di più, e personalizzarlo, non mostrare più, ok. Allora, cambiare, facciamo cambiare, ok, qua vado a cambiare quello che voglio, blu, bianco, e cambio tutto il display. Comunque andate a vedere il video che ho fatto di notte, dove appunto spiego queste cose qua. Io adesso lo rimetto rosso perché secondo me è il suo colore per quanto riguarda lo sport. Qui torniamo indietro, sport, guida, vita a bordo, ok. Poi qua abbiamo l'elettrico. Allora qui abbiamo l'energia, i flussi di energia, se il motore sta mandando la batteria, se lo sta mandando al motore elettrico, o come sono le varie trazioni. In più abbiamo impostazioni, suono di avvertimento pedonale, perché sapete che fino ai 50 all'ora o 40 all'ora, adesso non mi ricordo, emette un suono in modo da staccarlo, cioè quando siamo in centro abitato si sente che sta arrivando un'auto, anche se stiamo andando in elettrico, che è una cosa molto importante. Poi abbiamo telecamera a 360 gradi, che in questo caso qua adesso dovrei accendere l'auto e allora vedete che si è illuminata e funzionano. Quindi qua possiamo vedere i 360 gradi, frontale, posteriore. Qui abbiamo l'altra telecamera che è quella frontale, questa è laterale, quindi vista dall'alto, e 360 gradi, eccola qua. Bene, questo è sempre, fa parte del pacchetto Esprit Alpine. Poi andiamo su veicolo, qui possiamo fare esterno, acceso, blocco automatico delle porte durante la guida, blocco, sblocco, modo mani libere, modalità silenziosa. Bene, benvenuto, quando lo accendiamo ci fa il benvenuto con la scritta Esprit Alpine.
sequenza di illuminazione esterna, suono di accoglienza, apertura automatica di specchi, funzione luce interna, e qui abbiamo tutto quanto, automatismo tergicristallo, tergilunotto acceso in retromarcia, tergicristallo anteriore automatico, e questo abbiamo visto. Abitacolo, abbiamo lo schermo, qui possiamo regolare la luminosità, quindi se non sapete dove andare a regolare la luminosità dovete arrivare qua. Volume suono dell'indicatore di svolta, pulsante preferito sul volante, abbiamo un tasto con il preferito, potete mettere quello che volete. Se volete ad esempio mettere, non so, menu mondo veicolo, assistenza al parcheggio mani libere, eccetera, poi premete il tastino alla stellina e lui va direttamente in quel posto lì. Pulsante preferito, modificare i widget, qua potete modificare come volete voi i vari widget, come su un cellulare praticamente, tutto qui. Ok, torniamo qua dove eravamo, veicolo, ok, pressione pneumatici, qua potete vedere la pressione appunto dei pneumatici. My Driving, questo è il resoconto di come sta andando oggi, fa il riassunto del viaggio, eccetera eccetera. Poi assistenti alla guida, qui signori. Allora, sapete che tutte le Renault e anche Dacia hanno la possibilità di fare il My Safety Perso. Perché questo? Perché gli ADAS sono, scusate, qui adesso ho cambiato idea dopo quello che mi è successo, che ho visto 2 o 3 incidenti, come raccontavo nella recensione completa. Gli ADAS saranno fastidiosi, ma sono anche molto molto presenti e ci servono di non andare a invadere l'altra corsia. Abbiamo visto purtroppo io e mia moglie un frontale e abbiamo visto anche una signora che si è schiantata su per un albero. Purtroppo se aveva questi ADAS qua di sicuro mantenevano la corsia. Vabbè, lasciamo stare questi discorsi che purtroppo sono brutti da affrontare. Controllo della trazione, frenata attiva, distanza di sicurezza. Andiamo a vedere cosa c'è. Comfort, distanza dal veicolo antistante, visualizza le aree a rischio, limitatore di velocità adattivo e cruise control, adattamento al contesto stradale, ok? Parcheggio, anteriore, laterale, suono, tipo di suono, il volume, allarme adesso lei si è spenta, ok, perché va in protezione per risparmiare energia, uscita sicura dell'occupante, eccetera. Quindi avete tutto quello che vi serve. Eravamo assistenti alla guida, poi perso, voi qua potete personalizzare, avete tastino in fianco, lo premete 2 volte se volete disattivare, non so, vi dà fastidio che a 50 all'ora, c'è il limite di 50 all'ora e voi fate 51 lei suona, bene, potete disattivarlo. Volete togliere alcuni ADAS, potete farlo. Quelli più che servono, che non si possono togliere, ci sono alcuni che non si possono togliere. Comunque facciamo un perso. Controllo della trazione, potete disattivarlo. Frenata attiva, potete disattivarlo. Distanza di sicurezza, potete metterla al minimo. Potete fare quella del comfort e farvela personalizzata solo per voi. Poi andiamo su impostazioni e qua abbiamo le impostazioni dell'audio, quindi potete selezionare l'audio dei media, del volume chiamate, volume suoneria, volume notifiche, volume navigazione, volume sistema, tutto quello che volete, ce ne sono tantissimi. Rete internet, qua è per la connettività di internet, eccetera. Qui poi abbiamo il Bluetooth, se volete associare un dispositivo, nel caso proviamo a associare il mio. Posizione, è proprio come un telefono con Android o qualsiasi dispositivo Android. Privacy, app, notifiche, date e ora, profili e account, qua potete mettere il profilo e l'account. Quando salite in auto avete riconoscimento da parte del sensore di controllo, se siete distratti e cose del genere, che vi riconosce, potete mettere il vostro profilo. Sicurezza, sistema, qua avete il sistema, abbiamo gli aggiornamenti, avete visto che il sistema è informazioni Android 12, in questo caso qua, eccolo qua. Quindi tutto basato su Android. Opzioni di ripristino, Android Auto, eccetera. Bene, qua abbiamo i servizi Google, dovete mettere il vostro account, eccetera, così vi trovate tutta la cronologia sia qua che sul vostro cellulare che utilizzate magari lo stesso account. Bene, adesso io vorrei farvi vedere da qui, dalla home, voglio andare a configurare il mio cellulare, giusto per farvi vedere come si fa. Si attiva il Bluetooth nel cellulare, il Bluetooth è attivo, andiamo sulla cornetta, attiva Bluetooth, ok, fa accoppia nuovo dispositivo, adesso mi darà dispositivi disponibili,
dovrebbe apparire anche il nostro Honor 200. Ok, Honor 200 Pro, diamo ok, faccio a coppia, in modo che se mi arriva un messaggino WhatsApp o cose del genere, mi arriva tutto dentro qua. Adesso lui si sta accoppiando, qua gli do associa sul cellulare, gli do l'ok, avvia Android Auto, sì, in modo che abbiamo sia Android Auto che anche l'OpenR Link che funziona uguale praticamente. Ok, lui adesso mi dice ok, 6 minuti, ok, dai consenti ok, e qua siamo su Android Auto e questo è quello che ho io. Qua abbiamo la musica, appunto, che è di Ligabue in questo caso, e possiamo ascoltarci la nostra musica. Quindi abbiamo o Android Auto, o se io vado sulla casetta vedete che Google Maps è uguale. E più qua abbiamo anche l'assistente vocale. Ok. Bene, abbiamo tutto quello che serve, quindi molto molto bene. Cosa manca da dire? Penso nulla, perché qui comunque ci sono i tastini del climatizzatore, per fortuna li hanno mantenuti fisici, come c'è sulla Capture, ci sono qua, qui vengono ripetuti, se vogliamo possiamo andare quando attiviamo appunto il riscaldamento no, devo accendere sempre l'auto, altrimenti non va. Qui abbiamo la temperatura che è impostata, adesso vediamo un attimino, eccoci qua posso andare a accendere, vedete i sedili, in teoria si dovrebbe accendere anche da qua. Ok, qua ho acceso il riscaldamento del volante, ma a me non interessa perché questo serve per l'inverno, magari se uno vuole accendersi solo i sedili perché deve fare dei tragitti brevi, accende i sedili, non serve neanche accendere il riscaldamento in modo da consumare anche meno batteria. No, è un'auto stracompleta di tutto. Beh, qua abbiamo anche il top di gamma, però ci sono tanti accessori che di solito non si trovavano su un'utilitaria così, e qua invece ci sono. Bene signori, spero che il video vi sia piaciuto, che sia stato utile e di avervi detto tutto quello che serviva. Non penso di aver tralasciato niente. Se c'è qualcosa in caso scrivetemelo e poi un domani, se riavrò mai questa Clio, ve la farò vedere. Grazie a tutti e arrivederci. Ciao ciao!